Let's go Spawn Killers, in questo caso una breve intro senza facecam perché sono in pigiama e tutto sfatto e beh, come avete visto dal titolo, questa qui è una Scream che ho giocato con gli Idomina che ho ritrovato tra l'altro tra i vari file ed è molto bella perché in questo video oltre a esserci ovviamente io che gioco come pick up per gli Idomina c'è anche Lumbast prima che si operasse al polso quindi per vedere comunque la line up dei Logic con Lumbast, Duke, Relic, Savi ovviamente la line up che giocava un tempo, beh, date un'occhiata qui quindi buon divertimento e spero vi divertiate con questo gameplay non so se andare 3SMG, no vabbè ma c'è il fuoco rapido va eh, cosa è un problema? no, sull'M8 è fortissimo postazione io lo urlo si, urlo io, vado a vedere il flank subito e mi vado a far stuprare dal primo tizio col WMP che mi da un colpo e io urlo urlo eh, stappati le orecchie se mi ammazza il primo tizio a destra urlo eh, stazione localizzata i nemici hanno la postazione basta, M8 fuoco rapido già eccolo là il tumore scalette uno vabbè, uccisce il compagno tumore, ti ho ucciso io non urlo più sono fortissimo lascialo perde sono andato già, sono andato in terza heal da dietro, regà, da dietro, cazzo ah, vabbè, mi ha pushato, ma va, il trophy mi ha ucciso, raga lo spawn, eh? lo spawn, devi pusharlo devi stare, sono troppo più potenti, tirano 18 trophy c'era un altro, c'era un altro, prendilo arrivo da Serro, arrivo da Serro io, arrivo da Serro io uno flank tutto a round around the world mori uno vascale per la postazione prese uno scale la postazione è nostra guarda, li metti, guarda, li metti è una da fronte un altro vascale, un altro vascale, eh uno sopra front mid, front mid, front mid dai, oh, ti prego, un altro one shot bravo Lumbas, che ti fa le triple, ora girati spawn, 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 spawn una di Serra tumore, tumore entrato one shot, un altro, un altro tumore, vai bravissimo Lumbas, cazzo, così li devi calciare da fronte ora, porco due, namo zini di merda bravo, bravo fotte un cazzo, è ferito, è ferito, è ferito, front io flank, sto giocando senza calciare uno dentro l'oundry, uno dentro l'oundry bravo, arrampi, catilaki di merda da mid, da mid, da mid, da mid, da mid, da mid bravo, mori si, ce l'ho davanti non vedo un cazzo ma regà, cos'è successo, porco due, dai ma da dove sono arrivati non è tra di nil, non è tra di nil, non è tra di nil sopra preso uno front lo sai che ti dico, io la faccio la quad no, me l'hai ucciso tu bravo, diglielo cazzo, diglielo i cazzo uno mid, uno mid, uno mid hanno preso la vecchia hill tutti in vecchia hill sono nati ora li sono andati al posto a capo faria di a te uno one shot, correzza alla prossima penso di averla tolta eh sto aspettando, vai flanka tu nasco middle, nasco middle eh ce l'avete tutti front cerco di flankarli front, un altro one shot, largo di sinistra 8 dietro anche 8 dietro regà, perché sono andato fuori bel call out uno in acqua e io ti aspetto in acqua top hill, top hill, one shot, largo back no, back terza hill, back terza hill sono con Q, back terza hill uno mid, ho il purifier, ho il purifier volendo il mid l'ho preso uno, li l'ho tolto ce l'ha davanti giù un run ha preso un altro entro io, no entro tu, ok aspetta, te lo prendo io giù se stai fermo se quello ti puscia se quello gli puscio la famiglia e mi prendo tutto colpo fulminante in attesa di mid l'altro, one shot mid in attesa di entro, entro, entro tetto relics, guarda via a sinistra ma c'è anche uno mid front io li frenco, li sta flencando li sta flencando bravo, mi hai tirato la macchinetta testa di cazzo uno shot dentro sono due, sono due, sono due, sono due uno sulle scale serra, one shot uno andava su scale serra sono andato back, sono andato back, occhio c'erete tutti quanti dietro, li stanno girando eh? no, no, no preso io, l'ho preso io, l'ho preso io tu non ti preoccupare, eh merca puttana sentite, io voglio, io voglio sti cazzo di punti aspettate un secondo, ho tirato le streak lumbast un secondo devi aspettare ok, ok vai, vai ora vai pushate true, pushate arrivano riascolti dal centro e dal dark centro e dark arrivano scaletta, scaletta, scaletta shot scaletta, scaletta, scaletta uno l'ho preso, c'è un altro quello per lo spawn, l'hai preso? ciao io, io me ne vado ciao il guardo io la sinistra Savi, voglio dare una mano guardo la sinistra io uno Warren, uno Warren della nuova uno Warren della nuova e non lo vedo, non lo trovo eccolo non c'è un amico, ammazzalo vai, tutti nella prossima, andiamo hai un altro, un altro dietro, un altro che io guardo dark, io guardo dark questi qua cercheranno di girare uno preso, l'altro largo, largo l'altro largo, largo sopra, sopra ho il purifier, ho il purifier sopra, oddio che chi m'ha fatto da sola one shot, vi prego bravissimi l'ho ferito ho preso, mamma mia che trade della madonna tutti Warren tutti Warren tutti Warren, un altro, un altro, un altro, un altro buona, buona i cazzi, siamo allenati per la prossima porco due, si, sfigati di merda tengo il midi, ho fatto il midi ho fatto il midi, ho fatto il midi ho fatto un cut della madonna c'è un altro a destra, un altro largo a destra ci fa spawnare malissimo si, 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 no, non fa spawnare un cazzo perché l'ho preso uno sopra, uno sopra, uno sopra l'ammazzo io bravo, fuori dalla minchia il site rimango qua, rinascono P4 rimangono P4 tutti Serra, tutti Serra, tutti Serra tutti Serra, tutti Serra ok, ok, ok buona, buona, buona scusa uno Serra, uno Serra vai allo spawn, Matte, Matte un altro, un altro push up back, push up back è ferito, è ferito guarda quanto li sto facendo rinasce lontani a ste merda sto fermo in un altro un altro cazzo, ero a una, ero a una dal fineo tengo l'oundry presa la pippa, un altro ho due sti scandali oh Marco vai sopra, ti guardo sotto io che cazzo va questo fermi one shot, mamma mia ho rotto il culo non andari lì, non andari lì non dovevi uno va middle ora, uno va middle ora siamo dietro hanno fatto anche team kill uno sopra one shot, uno sopra one shot e' sceso sotto, va verso le scalette lei ti dai, lei ti dai lei l'hai, lei l'hai, lei l'hai ha preso me ne hai preso, me ne ha preso due top, due top, due top, due top hill uno push up back su al Nostro versola vecchia verso la vecchia verso la vecchia verso la vecchia non basta se ti levi utilizzo la mia macchinetta levati l'hai ferito, hai preso c'è un altro adesso c'è un altro questo povera è un altro manca Lucky che era ferito tu, tu madre bambino del cazzo è uscito è uscito da qua mid della becca mid della becca 2 vecchia, 2 vecchia sono Mi hai sparato il cadavere, deficiente Bravo, spara sul cadavere, cazzo Vaffanculo, stronzo Ti sparo, io sono in alto sopra, sulle scale, sulle scale, sulle scale Ricordatelo, bravo che hai flankato Tetto relizzo, dobbiamo uccidere quelli che vengono da dietro, non andare in il Ok, ok, ok Ok, vai, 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 gira One shot, è one shot a destra Due, vai, go Go, go, go One shot, bravo, assist Go, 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 go Sopra one shot, bravi, un altro Zumbass, stai fermo, ti guardo a destra Bravi Entra, entra, entra Jump up Finestrone, finestrone, finestrone Sì, uccidi tutti Vitte Vaffanculo, quitta Quitta, cazzo Scandali, Cristo Alleluia, ci siamo riusciti però eh Ci siamo riusciti Questa è una parrita ben fatta Taglia la gola Voglio i soldi, voglio i soldi, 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 no non lo fa in tempo Ho preso 742 spawn Alleluia, ci siamo riusciti